Questo è il punto della follia. Forse questa è la tua coscienza, il nodo della vita in cui noi siamo riconosciuti e slegati per vivere. La mente, ansiosa di incerti futuri, teme il vento e la tempesta, poi iride addobbata, cercando così rifugio tra i flutti d'una realtà dove anche il tempo è guerra e ogni battaglia è perduta. Dove gioia e dolore convivono, lontano e muto, quasi sempre in esilio, oppure ingombrante la fame e il sonno. Una forma scavata dal vuoto, la mostruosità che ieri non c'era, acqua, cenere, nascere, morire, risorgere. Forse le mani, quanto non hanno sussurrato, la voce, quanto non ha carezzato. Cosa so di te, cosa non so di me? Certi corpi non si confondono, gocce di bottiglia fra misti addosso, si rincorrono nel gioco dell'eterno equilibrio, un passato e un presente, luci e ombre di sensuale femmina che sa d'amore, la morte. Materia ed energia, ardenti di curiosità, si incendiano nell'attrito del non so. Come noi, nel rapido passaggio assoggettati alla vanità, effervescenze d'amore e rivoli distinti. La carne e l'anima, riflessi da angelici amplessi. Questa era la nascita. Spirito combattivo, no? Cioè l'infanzia negata, perché già nella mia infanzia non ho avuto un'infanzia normale come dovrebbe averla ogni bambino. E già lì, oltre le botte che mi prendevo, dovevo anche contrastare le paure che mi subentravano. E lì ho cominciato a sentire il primo spirito combattivo, no? Pensa un po' che una volta, pensando che era colpa mia, avevo 6 anni, mi sono buttato su una macchina per eliminare il problema, perché pensavo che il problema ero io, essendo entrato in quella famiglia lì, tutta quella violenza gratuita che vedevo. Invece quando ho capito che il problema era loro, perché erano loro che erano... Avevo 8 anni, ho pensato come eliminarli.
Siccome che là si usava moltissimo il veleno, l'arsenico, per uccidere i topi, ho detto, ma se funziona sui topi, deve funzionare anche sulle persone. Ma sono un po' sicuro che funzioni. Allora, ho mangiato un bel cucchiaio di quel veleno lì. Sono stato male 10 giorni, non ti dico, con febbre, vomito. Eppure dovevo darmi un contegno davanti a loro, anche se stavo male. E se no erano botte che mi arrivavano supplementari. E poi quando il corpo ha ripreso a reagire, che mi è passato tutto, ho detto sì, funziona, Funziona. allora posso usarlo verso i miei nonni. Però, Così risolvo il problema. attenzione, lo mangio ancora anch'io, tanto gli effetti li conosco. Così la polizia, quando arriva, mi trova pure a me Ma non avvelenato. è una mente guerriera questa. Un sciamano. Antoine, scusa se poco. Nel spirito combattivo. Se abbassi poco poco forse si sente meglio la voce. Abbassa un po' il Poco volume. poco il volume. Nelle celle ombrose dei corpi sopraggiunge un'ombra più grande, una brezza alla noce. È un provvisorio silenzio. Già i sogni rumoreggiano, ma è muto il sonno mio. Demoni scorticati si lasciano sfiorare dall'aleggiare sordo del dolore. È come le tombe esposte alla tramontana, inframmezzate da gialle sterpaglie e offese dai ladri di fiori, assassinio dell'infanzia. La geografia della vita in confini di ore e minuti, come fossero le coordinate del grande enigma, squarci di verità nell'illusione del tempo. E se l'aria si fa fresca e il silenzio è cifra dell'assenza, ne è segno il dolore. Un cactus asimmetrico e carnoso, ogni spina un bocciolo di sale, crudele come il sole sulle macerie di un terremoto, crudele e inutile. Sarà per questo che ogni fiore nel buio si chiude, non muore. Non c'è male nell'atto di vivere, che di vita siamo colmi e recitiamo salmi. Per quanto di morire si tema soli, a volte, pur sempre e per ora salvi. La direzione, dovunque mi giro, trovo il dolore, fiorisce, non è storto, non richiesto. Riprendo la strada fin dove l'ansa dà la luce agli inventori il segno. Ognuno sceglie il via andare di precetto. Il mio passato fa la memoria. Adesso qui incomincio la parte guerriera di me stesso, no? Quando incomincio proprio a mettere in pratica questa ribellione che è sul piano fisico, no? Il guerriero cammina tra i morti, vaga per anni,
non muore mai. Nessuna clemenza divina, nessuna tregua, sontuose dimore di dannati inutilmente complicate ricoprono la terra, scrivono leggi blasfeme, adornano l'uscio, cantano nella notte. L'eco del grido di dolore si annulla, il guerriero continua a vagare, cammina tra i morti, vaga per anni, non muore mai, così per sempre. Un animo di pace ti spinge a scegliere, un animo da guerriero ti uccide ai margini della strada. Dubiti delle parole dei giornali, dubiti dei politici che rubano. Scegliere una vita di non violenza, scegliere di spingersi oltre, scegliere le umane persone. Qui è arrivato il tempo della riflessione per la via da scegliere, però durante questa riflessione è anche un tormento, perché cerchi sempre di soppesare su una bilancia qual è il meglio. Sei tuffato nel calderone. E qui si chiama proprio tormento. Quando il tempo, solerte e fatale, mostro ingordo, sarà stato abbattuto, mai più mi nuoceranno possenti denti con sofferte lacerazioni nelle mie membra, mai più abbrancheranno accomunati artigli con profondi solchi nel mio animo, ma potrò solo aspettare di paziente, pacata vecchiaia, il mio futuro compenso. Quando i miei perché troveranno infine una risposta, e per risposta avrò solo ricordi da custodire, il mio paradiso, il mio inferno. Parte di guerriero proprio effettivo, no? Che per me le persone erano divenute semplicemente dei bersagli. Cioè, o sparavo su un bersaglio, sparavo su una persona, mi era indifferente. Anzi, era più facile sparare su una persona che su un bersaglio. Poi dopo c'è stato il rialzo, un'altra forma di guerra. Cioè quella interiore, e lì in effetti che i miei occhi da neri hanno incominciato a cambiare colore, a
Allora qui è la scelta e il rialzo. Fuoco. L'amore è sconsiderato, non così la ragione. La ragione cerca il proprio vantaggio. L'amore è impetuoso, brucia se stesso, indomito, pure in mezzo al dolore. L'amore avanza come una macchina, dura la sua superficie, procede diritto. Morto all'egoismo, rischia tutto senza chiedere niente. Poi subentra anche la speranza in questo nuovo genere di vita. Bella, giovane, vita eretta, piena di gioia e virtù. Come un fiore in primavera, stroncato dal vento, innalzi verso il cielo con ancora l'esultanza di vivere. Un trucco del destino, una fatale beffa, un furto furioso per noi che restiamo a guardare. Cuore mio, nella buona sorte e nelle avversità, nelle gioie e nelle difficoltà, se tu ci sarai, io ci sarò. Giuro, ti prometto che io mi impegnerò. Io farò di tutto, però se il mondo con il suo delirio riuscirà a entrare e a far danni, ti prego, dimmi che combatterai insieme a me. Qui arriviamo al delirio di un sentimento, no? Bon, è chiaro che no, oggi non mi sono preparato, perché anche quando l'ho presentata a Milano, che mi hanno poi chiesto il TRIS, eravamo preparati in maniera di andare anche con le parole in concordanza con la musica. Adesso qui... Dopo lo voglio, se mi consente, dopo voglio dire... Allora, qui è il delirio di un sentimento. Scendi in mezzo al buio che precipita e muta il mezzogiorno in una notte di globi accesi, dondolanti a riva. E fuori, dove un'ombra sola tiene mare e cielo, dai gozzi sparsi palpita l'acetileno. Finché goccia trepido il cielo, fuma il suolo che ti bene, tutto l'accanto ti sciagorda, sbattono le tende molli. Un fruscio immenso rade la terra, così, sperso tra i vimi nelle scoglie, grondanti, giunco, tu che le radici con sé trascina, viscide, non mai svelte, tremi di vita e ti protendi a un vuoto risonante di lamenti, soffocati, e ancora tutto che ti riprende, strada, portico, mura, specchi, ti figge una sola ghiacciata moltitudine di morti.
proprio una mia sfida personale con la morte, tutto ciò che rappresentava la morte, che andavo proprio tante volte alla cieca, senso molto distruttivo. E dopo invece la parte finale, dopo passato il delirio, il sentimento, le mie riflessioni, intensità di bacio verso la vita, no? Perché adesso con la mia